Buongiorno a tutti, amici di Angolo Nerazzurro, bentornati sul canale. Prima di tornare a parlare di calcio giocato, e lo faremo da domani col pre-partita di Inter-Atalanta, parliamo di quelle che potrebbero essere le mosse dell'Inter per il prossimo anno. Oggi sui vari quotidiani nazionali e sulle varie testate giornalistiche si parla di un Inter che potrebbe attuare una vera e propria rivoluzione. Rivoluzione che praticamente riguarda tutti i ruoli o quasi, e rivoluzione che potrebbe non escludere quelli che fino a questo momento sono considerati praticamente dei punti fermi dell'Inter. Andiamo quindi con ordine e partiamo proprio ruolo per ruolo ciò che viene riportato oggi. Partiamo dal ruolo del portiere. Sommer va in scadenza e non sarà rinnovato, quindi ad oggi quello che viene riportato è che non rimarrà neanche come secondo portiere, anzi per Sommer ci sono le sirene del Basilea e lui attende anche qualche altro club, ma chiaramente l'Inter dovrà fare l'investimento per il portiere del futuro. Josef Martinez è in bilico, quindi con un'offerta potrebbe partire anche lui. Chiaramente l'Inter deve concentrarsi sul primo portiere in questo momento. Il preferito rimane Vicario, che è al Tottenham ma vuole tornare in Italia. Il costo è stato riportato, potrebbe essere intorno ai 25-30 milioni, ed è un portiere comunque di grande affidabilità. È un classe 96, è un portiere che ha esperienza sia in nazionale, seppur non è il titolare, sia in campo europeo, quindi con diverse presenze in Champions, in Europa League. L'Europa League l'ha anche vinta col Tottenham. Vicario naturalmente non è l'unico nome in lista, è in pole position, ma ci sono altre situazioni. Il Corriere dello Sport, per esempio, accosta all'Inter il nome di Alisson. Alisson va in scadenza nel 2027, quindi l'Inter potrebbe far leva su un contratto su soli 12 mesi rimanenti del contratto attuale con Liverpool. Il punto però è un altro. Alisson è un classe 92 ed è un calciatore che quindi arriverebbe per mettere un po' una toppa al problema dell'Inter, quindi rimandare quella che è la soluzione al problema, non risolverlo. Ci sono poi altre situazioni. Alisson in questo momento percepisce 6 milioni all'anno da Liverpool, quindi un ingaggio alto, e la sua idea è quella di rimanere ancora con i Reds ed eventualmente poi il prossimo anno cambiare squadra a parametro zero. Quindi naturalmente quando un portiere del genere è a parametro zero potrebbe anche cercare di strappare un ingaggio simile, magari perché no, sempre dalla Premier League. Quindi chiaramente Vicario, che è un portiere che assicurerebbe la soluzione al problema almeno per 4-5 anni. Alisson secondo me sarebbe soltanto una toppa per qualche anno. Le altre ipotesi al momento sembrano più lontane, quindi Caprile, Carnesecchi, che è un portiere che piace, ma probabilmente per Carnesecchi l'Atalanta fa una valutazione altissima, quindi insomma al momento è fuori dai radar dell'Inter. Passiamo alla difesa, perché anche qui ci saranno tanti cambiamenti. In primis Acerbi e De Vrij, che vanno in scadenza e non rinnoveranno. Ma ci sono altri calciatori in bilico, quelli che ad oggi sembravano dei punti fermi. Ecco, per esempio, viene riportato che Bissek al momento è un calciatore in cui l'Inter crede, ma per il quale comunque potrebbero essere valutate offerte superiori ai 40 milioni. E non è difficile che arrivino, soprattutto dall'estero, vista la stagione che sta facendo Bissek. E l'altro nome è quello di Bastoni, che fino ad oggi praticamente sembrava un intoccabile. L'Inter, a quanto viene riportato, lo valuta oltre i 75 milioni, cifra che comunque potrebbe, tra virgolette, spaventare il Barcellona, che sappiamo comunque ha delle difficoltà dal punto di vista economico. Insomma, ad oggi non significa che Bissek e Bastoni lasceranno l'Inter, significa però che praticamente gli intoccabili all'Inter sono sempre meno. Secondo me, ecco, visto che è un reparto che già avrà bisogno di un cambiamento, già con gli addii di Acerbi e De Vrij significa andare a prendere almeno 2 calciatori, uno per 2 se non 3, perché praticamente ecco l'Inter in questo momento ha Bissek, Akanji, Bastoni come difesa titolare. Poi ci sono Acerbi e De Vrij, che sono praticamente 2 alternative al centro, Darmian, che è un altro calciatore che partirà in scadenza di contratto, e c'è Carlos Augusto che fa un po' il doppio ruolo, quindi il quinto e il terzo di difesa. È chiaro che con le partenze di Acerbi, De Vrij e Darmian all'Inter serviranno già almeno 2 difensori, quindi andare a togliere ulteriori certezze cedendo uno tra Bissek e Bastoni secondo me sarebbe un rischio, un salto nel vuoto per una squadra che
già dovrà cambiare tanto. Tra i nomi che interessano c'è sempre quello di Mouaremovic del Sassuolo, cifra intorno ai 25 milioni, ipotizziamo. Insomma, un calciatore che non fa fare il salto di qualità, secondo me. Un'alternativa, ecco, potrebbe essere, tra l'altro Mouaremovic potrebbe essere anche l'alternativa a Bastoni. Alternativa nel senso di fare il vice Bastoni. Non, se Bastoni parte e viene sostituito con Mouaremovic è un rischioso passo indietro, ma non credo sia questo il caso. E c'è poi almeno un altro difensore che l'Inter dovrà prendere se ci sono queste partenze, e i nomi che circolano sono un po' i soliti, quindi Gila, Solé. Ecco, secondo me l'Inter potrebbe puntare per esempio Mouaremovic e Solé, ma significherebbe fare un investimento di almeno 50 milioni, se non di più, a fronte praticamente di entrate pari a zero salvo cessioni rischiose. Quindi da capire cosa farà l'Inter in difesa. Personalmente io non toccherei quelli che ad oggi sono i punti fermi di un reparto comunque delicato, ecco, quando si vanno a togliere delle certezze. Passiamo al centrocampo, perché anche qui ci sono diversi calciatori in bilico. In primis c'è Mkhitaryan, per il quale sembra che l'Inter sia anche disposto a concedere il rinnovo per un ulteriore anno, ma la decisione spetta al calciatore. Ovviamente da capire quale sarà la scelta su Mkhitaryan, perché poi altre fonti riportano che invece Mkhitaryan non sarà rinnovato. Personalmente, allora, valuterei molto bene la situazione di Mkhitaryan. È un calciatore che è in là con gli anni, è un calciatore che riesce a dare sempre meno, a meno che non dovesse essere tenuto, per esempio, come settima scelta, per esempio, a centrocampo. Allora in quel caso dici, ok, magari con un rinnovo anche a cifre leggermente più basse, o comunque in rosa un calciatore esperto, o un calciatore che magari in alcune circostanze potrebbe tornare utile. Però insomma, se devo considerare ancora Mkhitaryan come il titolare o come la prima alternativa, anche qui torniamo a qualcosa di pericoloso, perché l'età avanza. Quindi in generale non andrei sul rinnovo di Mkhitaryan, capirei il rinnovo soltanto se dovesse essere considerato come un in più a centrocampo, ecco, per intenderci. Gli altri nomi in bilico sono Çalhanoğlu, senza rinnovo probabilmente partirà, anche se poi il turco porterà poco nelle casse dell'Inter. Già lo scorso anno il Galatasaray non era disposto a fare follie, oggi non penso che arrivino più di 10 milioni, però sarebbe un calciatore poi a 12 mesi dalla scadenza, ma in scadenza nel 2027, e quindi l'Inter potrebbe cederlo perché rappresenterebbe comunque una plusvalenza. E il rinnovo è più lontano per i tanti problemi fisici che sta avendo Çalhanoğlu. L'altro calciatore in bilico è ancora una volta Davide Frattesi. L'Inter secondo me proverà a cederlo, perché Frattesi ormai è già da anni all'Inter e praticamente non ha mai messo in discussione la titolarità dei compagni di reparto. Quando viene chiamato in causa molto spesso delude, perché purtroppo ha caratteristiche, per quanto riguarda l'incursione è uno dei migliori in Serie A, ma non basta solo l'incursione per essere la mezzala dell'Inter, e fa fatica a costruire, fa fatica ad interdire. Anche domenica nel derby, insomma, mezz'ora, ma dove ha dato davvero poco. Secondo me la sensazione è che l'Inter proverà a cederlo e proverà ad ottenere una cifra vicina a quei 30 milioni che permetterebbero comunque di non fare una minusvalenza. Anzi, se poi andiamo a calcolare l'ammortamento, quindi i vari parametri che si calcolano dal punto di vista finanziario, rappresenterebbe comunque una plusvalenza per quello che pesa oggi a bilancio. C'è la situazione di Uff, che io mi aspetto possa andare via al massimo in prestito, perché è un calciatore che non è stato quasi mai utilizzato, che è stato provato in diversi ruoli, che rappresenta un esubero e un acquisto sbagliato, perché secondo me Diouf non è scarso come calciatore, ma c'entra davvero poco col centrocampo dell'Inter, e quindi Diouf potrebbe andare in prestito. Occhio, perché la Gazzetta riporta che anche qui non c'è più un intoccabile, ed è un po' a sorpresa il nome di Barella. Ecco, anche qui non significa che l'Inter sta cedendo a Barella, però che non rientra più tra gli intoccabili. Quindi, insomma, se dovesse arrivare un'offerta altissima, anche qui personalmente in un reparto che vedrà probabilmente le partenze di Çalhanoğlu, Frattesi, Diouf, anche se poi è quella meno pesante, Mkhitaryan, non toglierei quello che ad oggi rappresenta una certezza, perché Barella, al di là della condizione fisica attuale, ma per il calciatore che è, rappresenta una certezza, ed è un calciatore che ancora ha tanto da dare, quindi non è un calciatore di 33-34 anni che ha già dato il meglio. Io non toccherei per esempio Nicolò Barella. Tra i nomi in entrata c'è Stankovic, che
sarà soltanto da sfruttare il diritto di recompra che ha 23 milioni e quasi sicuramente tornerà all'Inter per restare, quindi nonostante l'interesse delle varie squadre straniere, ripeto, poi magari dovessero arrivare delle offerte folli, per dire arrivano 70 milioni, è ovvio che l'Inter valuta la cessione, ma ad oggi non è quella l'idea. E poi l'Inter cercherà di accontentare Christian Chivu con un centrocampista fisico che sia bravo in fase di non possesso. Il nome torna ad essere quello di Manu Koné e la Gazzetta dello Sport riporta che praticamente l'Inter proverà a sfruttare la necessità della Roma di cedere un pezzo per questioni di bilancio. Secondo la Gazzetta, anche in caso di qualificazione in Champions, io sottolineo, soprattutto senza la qualificazione in Champions potrebbe aprirsi uno spiraglio che lo scorso anno l'Inter ha provato a cercare ma non ha trovato. Tra gli altri nomi c'è Goretzka, però chiaramente lì c'è una folta concorrenza, l'Arsenal in primis è uno stipendio alto, e poi si è parlato di Curtis Jones del Liverpool, anche lì è un centrocampista che Chivu ritiene possa alzare il tasso tecnico. Poi ci sono le varie alternative, si è parlato di Keita del Parma, insomma naturalmente si fanno tanti nomi, il preferito però rimane Manu Koné. Ecco, per i movimenti a centrocampo, secondo me, se dovessero essere confermati questi nomi, e non ne sono affatto sicuro perché per Koné significa che bisognerebbe investire 50 milioni almeno, che poi secondo la Gazzetta ecco, si potrebbero investire più di 40 milioni, però è sempre da valutare le idee della proprietà, però ecco, i nomi che circolano porterebbero l'Inter a fare un gran salto di qualità, perché pensiamo il prossimo anno, dovessero partire sia Çalhanoğlu che Frattesi, Mkhitaryan, però presentare un centrocampo con Barella, Zielinski, Stankovic, Koné, Sucic, insomma significherebbe avere un centrocampo di tutto rispetto, naturalmente da vedere quanto però la proprietà sarà disponibile a fare determinati investimenti. Sul ruolo dell'esterno, e così andiamo avanti ruolo per ruolo fino ad arrivare all'attacco, Luis Enrique può partire, quindi Chivu in questo momento non sembra che non si opporrebbe alla cessione, chiaramente ha deluso tanto Luis Enrique, ha dimostrato di non essere un quinto perché per qualità tecniche e fisiche, per la rapidità non è scarso come calciatore e lo dimostra per esempio il tocco di palla, i passaggi chiave che fa a partita, la velocità perché non è un calciatore lento, però fa fatica, nel senso che magari l'avversario non lo punta sulla tre quarti, a volte è un po' inconcludente in fase offensiva, in fase difensiva ha delle difficoltà e lo abbiamo visto anche per esempio domenica nel derby. Chiaramente è un calciatore che non si è affatto adattato a fare il quinto e quindi chiaramente l'Inter può valutare la cessione. Il punto è, arriveranno di nuovo i circa 27 milioni che proponeva il Bournemouth con un obbligo di riscatto a gennaio? Ce lo auguriamo, naturalmente se Luis Enrique dovesse essere utilizzato pochissimo da qui a fine anno, se ovviamente risulta evidente che sia un esubero, faccio fatica a pensare che arrivi un'altra proposta simile. Continuo a pensare che l'Inter ha perso un'occasione a gennaio, soprattutto se c'erano i tempi per prendere poi il sostituto, anche un Norton Caffey, insomma, per intenderci. Situazione Dumfries dipende dalla clausola, perché sappiamo ha una clausola di 25 milioni, quindi se arriva un club straniero con 25 milioni e Dumfries è d'accordo, l'Inter ovviamente non può opporsi. E per i nomi in entrata sembra che ci sia sempre palestra in orbita. Io personalmente ritengo che non sia semplicissimo per la valutazione che fa l'Atalanta, che parte dai 40 milioni a salire, per la concorrenza che potrebbe esserci, però poi chiaramente va valutato. Se l'Inter cede Dumfries a 25 milioni, magari potrebbe andare a prendere palestra a 40 per intenderci, ma è tutto da valutare. Arriviamo all'attacco, qui invece troviamo dei nomi intoccabili, Lautaro e Pio Esposito, almeno secondo la Gazzetta l'Inter non valuta minimamente la cessione dei due calciatori, quindi anche per Pio che era stato accostato all'Arsenal c'erano stati degli interessi più che accostato, l'Inter non ascolta proposte. Quello che però potrebbe essere in bilico è Thuram e lì ovviamente c'è da valutare. Da quello che circola l'Inter potrebbe cedere Thuram per una cifra dai 65 milioni in poi. Io personalmente proverei a puntare ancora sullo stesso attacco, perché se Thuram, come credo, ha un problema più fisico che di testa e quindi non è un calciatore con la mente altrove, secondo me rappresenta un ottimo calciatore ed è un attacco in questo momento all'Inter anche molto ben assortito, perché l'Inter ha Pio Esposito come centravanti di peso ed è una caratteristica che mancava da anni.
Lautaro che è un calciatore che può fare la seconda punta, la prima punta, che gioca tra le linee, ha leadership, trascina i compagni e quindi calciatore assolutamente da cui ripartire. Thuram che è un calciatore bravissimo ad attaccare la profondità, bravo a fare la prima punta, ma non dimentichiamo, se l'Inter volesse passare al 3-4-2-1, è un calciatore che potrebbe giocare anche un po' più indietro, è un calciatore che in carriera ha fatto anche l'esterno d'attacco, quindi anche lì è un calciatore che naturalmente è molto duttile, ha grandi qualità e chiaramente se Thuram vuole restare e si mette pienamente a disposizione dell'allenatore, indipendentemente dal sistema di gioco, può essere un valore aggiunto. E poi naturalmente c'è Bonny che quest'anno comunque ha fatto vedere delle cose positive, è un giovane, è stato fatto un investimento importante, insomma sembra che ci siano pochi dubbi sulla sua permanenza. È un Inter che si prepara un po' a rivoluzionare il prossimo anno, sotto alcuni aspetti anche in maniera obbligatoria, visto i tanti calciatori con età avanzata che vanno in scadenza. È un Inter che però, ecco, secondo me poi non deve togliere i punti fermi della squadra. Bastoni, Barella, Lautaro, personalmente anche Thuram, a meno che non arrivasse proprio un'offerta molto molto alta. Ecco, io ripartirei da questi calciatori, ovviamente Di Marco, ma è inutile anche citarlo ormai, il buon Federico Di Marco. Quindi l'Inter secondo me deve ripartire da quell'ossatura e andare a sostituire solo i calciatori che secondo me sono a fine ciclo, che già ne sono decisamente tanti, e a quel punto, visto che ci sono tanti calciatori da sostituire, l'Inter può valutare praticamente di continuare col 3-5-2, di prendere calciatori che permettano di giocare sia col 3-5-2 che col 3-4-2-1 e quindi avere la possibilità di variare tatticamente a seconda dell'avversario. Insomma, è un momento in cui se l'Inter azzecca le scelte può creare un ciclo vincente. Se l'Inter insomma dovesse fare salti nel buio valutando più la valorizzazione, più la parte economica e finanziaria che quella tecnica, e allora i rischi sarebbero altissimi. Fatemi sapere anche la vostra nei commenti, cosa vi aspettate dal prossimo mercato, se secondo voi ci sarà effettivamente una rivoluzione, se i nomi che sono stati accostati all'Inter vi piacciono o meno. Insomma, come al solito confrontiamoci su tutto quello che riguarda gli ultimi temi in casa Inter e come sempre io vi lascio con un gran bel Forza Inter!